Gente. Va ora in onda Spazio Più. Un ponte liberati, bandiera nera, e il lutto degli alpini che fanno la guerra. E il lutto della Giulia che va alla guerra, la meglio gioventù che va sotto te. Buonasera a tutti dallo Spazio Più. Partiamo questa sera col ponte di Perati, perché uno dei nostri, chi vi parla è un alpino, anzi ancora meglio un artigliere da montagna della Giulia, nemmeno a fare apposta. Il ponte di Perati parla proprio degli alpini della Giulia che andavano avanti, e oggi è andato avanti uno di noi, non uno chiunque, mentre io sono la mia vita mi ha portato qua in questa radio a sparare cazzate e a servire il paese in un'altra maniera. Uno di noi, Davide Bernardello, 36 anni, è morto a Verona questa notte mentre era a fare il suo dovere, a servire la patria, a combattere una guerra che è sulle strade. Davide era un ragazzo di 36 anni, in servizio a Padova, e questa sera ha partecipato a quella che doveva essere una perquisizione a Casteldazzano in provincia di Verona, dove insomma 3 fratelli avevano imbottito una cascina di esplosivo e bombole di gas, più bottiglie Molotov, e l'hanno fatta esplodere, e tra questi 3 carabinieri morti e 15 feriti c'era pure questo artigliere da montagna della Giulia, Davide, che non era una persona qualunque. Spesso ha un carabiniere morto, te sapere che tutti hanno un volto, un nome e un cognome. In questo caso Davide Bernardello era una persona che, un ragazzo splendido, ovvero il migliore di noi a Tolmezzo, al 3° reggimento artiglieria da montagna, che ho avuto con onore di conoscere un compagno d'armi con cui ho fatto l'addestramento, il modulo K, il famoso modulo combat, e poi l'anno di Naia a Tolmezzo, in provincia di Udine, nell'artiglieria della brigata alpina Giulia. Ecco, vi lascio a voi immaginare come mi posso sentire io e tutti i nostri commilitoni, tutti i nostri alpini che hanno prestato il servizio insieme a Davide Bernardello, perché non era una persona fuori dal comune, era evidentemente talmente un ragazzo in gamba che qualcuno da lassù ha pensato benissimo di prenderselo il prima possibile. Quindi il carabiniere scelto, Davide Bernardello, come dice Rai News 24, del nucleo operativo radiomobile della compagnia di Padova, era operatore dell'aliquota di pronto intervento. Vi leggo un po' quello che è accaduto dal sito di Rai News 24. Esplosione in un casolare a Casteldazzano durante uno sgombero, morti 3 carabinieri, 17 feriti. E quindi ecco qua il comandante provinciale di Verona dei Carabinieri, le vittime colpite dall'esplosione mentre salivano le scale. Diamo voce ai militari dell'Arma che sanno le cose meglio di tutti, visto che erano loro là. C'era anche il procuratore, o comunque un pubblico ministero della procura di Verona, a appunto fare questa perquisizione. Un gesto assolutamente folle. I nostri carabinieri stavano guadagnando l'accesso all'abitazione e mentre salivano le scale sono stati colpiti da questa fortissima esplosione causata dalla deflagrazione di una bombola di gas, proprio da uno dei soggetti che occupavano l'abitazione, spiega il colonnello Claudio Papagno, comandante provinciale dei Carabinieri di Verona, nel descrivere quanto accaduto la notte scorsa a Casteldazzano. Casteldazzano, per capirci, amici a casa, io sono nato a Vicenza, Davide
Davide Bernardello era della provincia di Padova, nato a Padova, non a caso abbiamo fatto il militare negli Alpini. Casteldazzano c'è la Bauli, ecco, un posto dolce, per chiunque passi viene sempre in mente il Pandoro, e invece in questo caso c'era una trappolona fatta da questi signori qua. Nello specifico, continua il comandante dei carabinieri, la deflagrazione è stata causata dalla donna Maria Luisa Ramponi, nota di redazione, che con un accendino ha dato fuoco alla bombola di gas già accesa, ha spiegato Papagno. Stavamo seguendo dei provvedimenti dell'autorità giudiziaria, aggiunto, ma nessuno poteva aspettarsi un gesto di tale follia. I carabinieri stavano eseguendo un decreto di perquisizione. Dalla visione che avevamo fatto precedentemente con dei droni, avevamo visto che sul tetto c'era una serie di bottiglie Molotov, quindi c'era il concreto pericolo che ci potessero essere armi ed esplosivi all'interno. I fratelli Ramponi sono stati catturati tutti e tre. Attualmente sono in stato di arresto e la loro posizione al vaglio dell'autorità giudiziaria. Maria Luisa Ramponi è attualmente in ospedale ricoverata. All'interno dell'abitazione al momento dell'esplosione c'era solo lei. I due fratelli erano in cortile e alla nostra vista sono subito fuggiti. Uno, Dino, è stato catturato quasi subito, l'altro Franco è stato catturato in mattinata. Ecco, è un gesto di totale follia, questo vi deve far pensare, immaginare quello che fanno le donne e uomini in divisa ogni giorno, compreso il rischio di non tornare più a casa. Il venerdì abbiamo la trasmissione che è consacrata alla sicurezza, tuttavia oggi non è un giorno come gli altri, perché ribadisco, io Davide Bernardello lo conoscevo, era uno di noi, e oggi insomma Davide questa notte è andato avanti, perché gli alpini vanno avanti, è nel paradiso di Cantore. Davide, che la terra ti sia lieve, e grazie di essere stato con noi finora, dell'esempio che hai lasciato. E questo però è un messaggio chiaro. Il segretario della Lega ha detto che l'Italia ha una guerra da fare, ed è la guerra che c'è ogni giorno nelle nostre strade. Il nostro popolo non ha bisogno di andare a fare nessuna guerra in Ucraina, a Gaza, in Siria, in Afghanistan, in Uzbekistan, in Tagikistan o qualsiasi stan che sia, o nelle Filippine o in Birmania. Noi la guerra ce l'abbiamo a casa, e bisogna far passare purtroppo il messaggio che in Italia puoi fare quello che vuoi, compreso imbottire casa tua di esplosivo e fare la trappola a chi viene là a ripristinare la legge. Deve passare il messaggio che questo non si può più fare. È ora di finirla. Beh, nel caso specifico, Federico, dobbiamo precisare una cosa. Visti i 3 morti, visti anche i feriti, vista appunto l'intenzionalità, quello era un tentativo di strage. Dato Sì. che in Italia, nell'ordinamento giudiziario italiano, non esiste il reato di tentata strage, cioè lì anche il solo fatto di pensare a certe cose diventa appunto un reato di strage. Il reato di strage prevede la condanna massima. Ecco, si spera che appunto sia la sorella che anche i fratelli, perché d'altronde erano corresponsabili in questo, perché hanno imbottito, stando da quello che io ho letto, hanno imbottito il soffitto di bombole, ripeto, poi si erano stati anche visionati attraverso i droni. Insomma, queste persone sono persone che meriterebbero, a mio parere, un altro tipo di giustizia. Gli va anche di culo. Sì, poi No? sono molto avanti con l'età, quindi purtroppo sconteranno poco niente, perché la normativa italiana prevede, ecco, amici a casa, cosa significa avere la democrazia sospesa per 11 anni? Perché questo governo può fare schifo quanto volete, ci chiamate in continuazione per dircelo, però comunque è un governo che è stato scelto dagli italiani, come in tutti i paesi normali tranne la Francia. Vediamo il dramma che sta accadendo oltre Alpe, dove c'è un signore folle che, come in Italia, continua a dare l'incarico a chiunque tranne a chi ha vinto le elezioni là in Francia, perché non gli piace. Ecco, noi questo dramma ce l'abbiamo avuto per 11 anni e ne pagheremo per decenni le conseguenze. A noi, cari amici a casa, quel ragazzo splendido di Davide, 36 anni, il vice brigadiere dei carabinieri che è morto, e l'altro carabiniere morto di 56 anni che lasciano figli a casa, non ce li restituiranno più nessuno. Sarebbe bello che questo non avvenisse mai più. Io di nuovo ripeto l'invito che ha fatto il ministro delle infrastrutture e dei trasporti, nonché il segretario della Lega. Noi la guerra ce l'abbiamo, e ce l'abbiamo nelle strade, quindi è giusto dare alle donne e agli uomini che sono in mezzo alla strada a garantire la nostra sicurezza i mezzi
per operare in sicurezza, tutti i mezzi necessari, tutto l'addestramento necessario per operare in sicurezza e tutti gli accorgimenti legislativi per far capire che in Italia non si fa quello che si vuole. Esistono le regole e le regole vanno fatte rispettare. Ecco, questi signori so che era da anni che stavano là a occupare il casolare, fosse stato fatto prima tutto questo ed era una perquisizione questa notte, non era uno sfratto, attenzione, questo non sarebbe accaduto. Secondo me bisogna anche indagare, perché dato che comunque sia questi signori già durante un precedente tentativo di sfratto avevano minacciato di farsi saltare in aria, ripeto, forse c'è anche qualche responsabilità in qualcuno che ha dato questo ordine della perquisizione senza appunto però fare l'autorità adottare le giudiziaria l'ha dato l'ordine, quindi apposta. Si vede che appunto chi ha dato quest'ordine però aveva anche l'ordine di assicurare la massima sicurezza, oltre che per i 3 disgraziati che han provocato questo atto che appunto ha provocato la morte di 3 persone, ripeto, ma avevano il dovere di pensare alla sicurezza degli operanti, dei carabinieri, dei poliziotti. Evidentemente qualcuno ha mancato. Beh, insomma, è ingiusto che in Italia ci sia qualcuno che vi rimane sempre impunito. Ecco, la giustizia, se è uguale, deve esserci per tutti. Allora, sia per questi che si sono macchiati del reato di strage, perché quello è stato un chiaro reato di strage, ma anche per quelli che hanno mandato appunto operatori della sicurezza così. Cioè non è possibile sentire queste cose. Oggi sentivo che in Italia abbiamo superato le 600 e passa persone che sono morte durante il lavoro. Non è possibile sentire ogni volta che qualcuno, e soprattutto qualcuno che fa lavori particolari come quelli delle forze dell'ordine, sanno di uscire la mattina, però non sanno se potranno tornare sani e salvi a casa. Questo deve smettere di accadere. Chi ha il potere oggi, chi ha il governo in mano e chi sta al governo oggi ce le vede, beh, insomma, si muova. Alzi il culo e si muova. Sì. Anche perché io mi sono rotto le palle, passatemi il francesismo, di dover dare queste notizie. Sì. Io sono venuto qua per parlare di lavoro, ma e di lavoratori. Sì, era prevista ben altra trasmissione oggi, però ho insistito io con tutti per dare la notizia e saluto a Davide e agli altri 2 carabinieri morti. Ripeto, Davide è un alpino si è per sempre, è andato avanti, ora è nel paradiso di Cantore perché gli alpini c'è un paradiso tutto loro, così è previsto dalla normativa. Scherzo, dalla normativa, così è previsto. No, non sto scherzando, un paradiso di Cantore esiste davvero e non potevo non ricordarlo, perché è una persona che non è solo un nome, non è solo una divisa, non è solo una persona che non c'è più nella mia vita, nella vita mia e dei nostri commilitoni che ci ascoltano in Veneto. Vorrei nominare e salutare tutti, Conchetto, Mervic, Cigana. Mi sa che ci vogliono troppe trasmissioni. Ecco, questi sono alcuni nomi, però insomma la disperazione che ci ha lasciato, il vuoto che lascia Davide è incolmabile e va ricordato affinché questo non accada più. Venga fatto il funerale di Stato, venga fatto tutto quello che deve fare, però che lo Stato faccia capire che la legge va fatta rispettare. Questo non può e non deve accadere. Questo lo stiamo urlando da Radio Libertà, sono anni, sono decenni, sono più decenni che il sottoscritto assieme anche a Federico urlano tante altre cose che riguardano i lavoratori. Oggi passiamo a quello che è un altro eroe appunto della difesa dei lavoratori, Giancarlo Nardozzi, il presidente nazionale del Goia Fenavi. Giancarlo, sei con noi? Sì, ciao Mimmo, buongiorno a tutti. Ci devi perdonare per questo, ma ripeto, era troppo importante. Ci mancherebbe. Allora, appunto, parlavamo di eroi. Sì, anzi, mi unisco al cordoglio, perché comunque ti do ragione su tutti i campi, ti do ragione. Certo. Allora, ascolta, stavo dicendo che tu sei un eroe, tu sei l'eroe appunto dei commercianti ambulanti e adesso anche dei commercianti in sede fissa. Ieri ci siamo incontrati, abbiamo appunto parlato di quello che sono le azioni appunto concrete che tu con i tuoi associati, con i tuoi fedeli, Giancarlo Nardozzi c'ha un bel gruppo di fedelissimi con cui sta spaccando le reni alle vecchie associazioni che invece che fare gli interessi degli associati facevano gli interessi propri, no?
Tu ieri mi sono venuto a trovare in quella che è la seconda sede del Goya FENAPI, appunto a Torino, che è lì vicino a Porta Palazzo, dove c'è il mitico mercato di Porta Palazzo, che è il più grande d'Europa, vero Giancarlo? Sì, è il più grande d'Europa, sì. Non E- potevamo non averla la sede qui, sì, anche perché comunque sia è una zona. Io mi sono fatto il giretto nel quartiere prima appunto di incontrarti e ho visto che insomma è una zona bella viva, cioè per quanto Torino sia circondata da centri commerciali, da grossa distribuzione, insomma lì sopravvive anche un bel commercio. Sì, c'è un bel movimento, poi molto folcloristica Sì. come zona, multietnica, c'è tante... Prima c'erano tutti pugliesi, siciliani, calabresi, campani, mo c'è di tutto. Sono venuti al posto nostro e mio papà veniva qua quando era giovane, è partito da qua, Certo. quando cose, poi la storia si ripete, inutile star lì. Giancarlo, spiega alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori qual è l'attività principale che tu con le due sedi del Goya FENAPI svolgi appunto a Torino e in Piemonte. Intanto facciamo sindacato puro, tanto per iniziare, come siamo nati, così stiamo andando avanti, non abbiamo mai mollato, sempre dalla parte dei colleghi, che io ho 41 anni di piazza, perciò ci tengo a preservare un lavoro che è stato la mia vita, la vita di mio padre, sarà la vita di mio figlio, perciò è giusto che ci sia qualcuno a difendere, a differenza di chi lo vuole rovinare. Certo. E poi diamo anche un appoggio sulla burocrazia, sui servizi, su tutto. Ci siamo dappertutto. Una cosa che ci è stata proprio richiesta dalla categoria, perché prima si andavano a far prendere in braccio, erano obbligati a farsi prendere in braccio dalle vecchie associazioni, che botte da centinaia di euro, poi bene o male ci danno una mano a noi a sostenere la causa e nello stesso tempo noi cerchiamo di appoggiarli su tutto, perché noi rispondiamo pure alla domenica, Mimmo. Sempre 24 ore su 24. H24. Giancarlo Nardozzi, tu ti presenti sempre in ogni dove vai, ti presenti. Io sono Nardozzi Giancarlo, presidente nazionale del Goya. Ecco, vogliamo spiegare alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori dove ha le sedi il Goya nelle altre regioni d'Italia, dove è presente? La sede nazionale è in via Sagra di San Michele 20 a Torino, zona Pozzostrada. E poi questa sede qua, che sono una quindicina di giorni che è aperta, è in via Priocca 20 a Torino, zona Aurora, Porta Palazzo. E poi invece nelle altre regioni dove siete presenti? Dai, fai l'elenco Allora, noi siamo presenti, in Lombardia con Paola Bergamaschi, in Veneto con Gilberto Marcolin, in Emilia Romagna con Andrea, mamma mia non mi viene in mente, io mi sto iniziando a rincoglionire. Basta che parli delle regioni, dai. Poi... Sì, Andrea non mi viene in mente il cognome, scusatemi. Nel Lazio con Maurizio Ricci, in Puglia con Nicola Di Gioia e Rosario Cicciotti, in Calabria con Vincenzo Buccinà e Adele, che non mi viene in mente anche quella, mi sembra Grandi. Portate pazienza, io inizio a invecchiare. Anche tu. In Liguria con l'Aval, con Mauro Aldo Baldacci. Vabbè, ascolta, poi cosa sto dimenticando? Il Piemonte non c'è bisogno del Piemonte. In Friuli con Stefano e sempre Marcolin. Sì. Insomma, iniziamo a essere presenti un po' dappertutto. Giancarlo, solo in Basilicata non avete la sede in pratica. Arriveremo anche lì. E il Molise? Allora, io ti spiego, a differenza di altre associazioni, no, che mettono la bandierina poi non hanno nessuno, no, perché esiste, per esempio noi in Piemonte abbiamo più città, abbiamo Asti, abbiamo Biella, insomma tutto il nord-ovest, abbiamo dei rappresentanti, ma
la differenza tra noi e gli altri, che noi i rappresentanti li abbiamo veramente con un certo seguito. Altri magari prendono una persona, mettono lì, noi siamo in Basilicata, noi siamo qua. Invece, e poi soprattutto, che quella è la parte più difficile, facciamo tanta selezione, perché comunque abbiamo bisogno di persone serie. Fammi precisare una cosa, comunque Giancarlo Nardozzi col Goya Fenapi fa i fatti, perché a seguire le parole poi ci sono i fatti. Giancarlo, però perdonami, abbiamo un ascoltatore in linea, dobbiamo sentirlo, perché la regola di questa radio è quella. Buongiorno, chi sei, da dove chiami? Sono Lisetta, buongiorno a tutti. Buongiorno Lisetta. Io ho chiamato loro signori per fare le condoglianze soprattutto alle 3 famiglie dei carabinieri. Scusate se mi intrometto nella trasmissione. No, ma noi l'abbiamo iniziata proprio con la commemorazione. E allora voglio aggiungere qualcos'altro di mio. Prego. Anche se ormai sembra che la gente ci stia facendo quasi l'abitudine, ci sono dei delitti che colpiscono secondo me dolorosamente e suscitano la reazione unanime dell'opinione pubblica. Io personalmente resto scossa da ogni notizia di cronaca nera, sempre. Non c'è più rispetto né di piccoli, né di grandi, né di vecchi, né di bambini, né di donne. La delinquenza diventa ogni giorno, mi sembra, più feroce ed è proprio questo che atterrisce. E voglio terminare. Forse sarebbe necessario eliminare la miseria, fermare la corsa all'arricchimento, vivere diversamente, distruggere le ingiustizie, educare meglio, dico io, le nuove generazioni. Solo così io credo che potrà mettere un freno alla delinquenza, sempre più estesa, sempre secondo me è crudele del nostro tempo. Tutto qua, io vi saluto e buona giornata. Grazie. Lisetta, grazie. Giancarlo. Ha ragione la signora, ha ragione. C'è bisogno di educazione ormai, praticamente siamo diventati un po' troppo... Forse, scusate, Lisetta voleva anche dire che è il sistema che è sbagliato, cioè viviamo in un sistema completamente sbagliato e noi da questa radio, compreso Giancarlo, lo diciamo da decenni ormai. È un sistema che se la prende con i più deboli, con i più piccoli. Mimo Magnetta e Giancarlo Nardozzi, a proposito di questo, ne sanno qualcosa. Sì. Ma guarda, io penso che ci va un atto di coraggio da parte di tutti, no? Ci vanno delle prese di posizione sia dalla politica che dia intanto più possibilità alle stesse forze dell'ordine di difendersi, perché guardiamo solo una stupidata sui social, no? Su TikTok per esempio, vedi certe scene che praticamente lì la persona in divisa sta lì a sopportare, anche a rischiare, persone senza poter reagire, con tutta la coscienza che hanno, perché devo dire che hanno un pelo fuori dal normale. Però io gli darei qualche possibilità in più rispetto un po' come succede nel resto del mondo, no? Invece qua subiscono, ma sia moralmente che sia fisicamente che psicologicamente. Noi aggiungo anche dal punto di vista giudiziario, Giancarlo, perché qua in Italia è un attimo prendersi una denuncia e finire sotto processo. Infatti dico proprio quello, dovrebbero avere più possibilità, più libertà di azione. Anche perché umanamente ci si può fare un affidamento fuori dal normale, perché lo dimostrano tutti i giorni, per cui sarebbe una dovuto, è un atto dovuto. Giancarlo, abbiamo un altro ascoltatore, sentiamo cosa... Sì. Buongiorno, chi sei, da dove chiami? Buongiorno, sono Elena, chiamo Dagino. Volevo dire, bisogna fare un monumento alla signora Lisetta, sempre precisa, puntuale, chiara, e che capisce molto le situazioni. Volevo fare le condoglianze alle famiglie dei caduti, poverini, e poi voglio dire un'altra cosa che mi sta qui nello stomaco. Il signor D'Alema e la signora Berlinguer hanno seminato bene, adesso stiamo raccogliendo i frutti. Buona giornata ragazzi. Grazie. Solo per questo. Giancarlo, pensiamo alla legge Bersani. Che bei guai ha combinato. Un po' a tutti hanno dato. Sì, infatti. Vabbè, dai, ridiamo per non piangere, guarda. Ascolta Giancarlo, siamo alla prima metà del nostro tempo, diamo la pubblicità e poi passiamo, cioè poi ritorniamo con... Va bene. Pubblicità, rimanete su Radio Libertà.
Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia. L'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti. L'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli 99 euro anno. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. E rieccoci, vogliamo ringraziare anche la nostra regia, perché se non ci fossero loro tutto questo non sarebbe possibile. La nostra Sveva è il nostro nuovo acquisto che Simone, ecco, grazie Simone. No, noi siamo qua perché voi ci vedete, ci sentite, ma sapete che c'è tutto un lavoro dietro. 029294 7222, ripeto 029294 7222 per chiunque volesse intervenire in diretta oggi, che è il 14 ottobre 2025, martedì. Per i più timidosi c'è sempre il WhatsApp 340 670 9659. Qua allo Spazio Più con Mimo Magnetta, Federico Sparacazzate e soprattutto come ospite Giancarlo Nardozzi del Goya. Fenapi. Ecco. Però abbiamo anche un altro ascoltatore, Simone. No, ok, allora passa. Giancarlo, torniamo a noi. Stai tranquillo, mi piace sentire l'intervento. Ascolta Giancarlo, dunque, Dimmi. tu da anni, assieme appunto agli altri amici che operano assieme a te del Goya, stai facendo un sacco di cose, ma appresso a quello che è l'impegno e la difesa sindacale di tutti i nostri colleghi ambulanti e da un po' di tempo avete cominciato anche a fare gli interessi pure dei commercianti, dei negozianti che hanno in sede fissa, no? Che cosa altro organizzi? Organizzi anche qualche evento per appunto dar modo ai... Ma allora, guarda, io in combinazione oggi mi tocchi sul nervetto, no? Allora, stiamo cercando di fare un evento a Venaria. Abbiamo fatto un evento quest'estate con la Vuelta, la corsa di bici, per chi non conoscesse, dove abbiamo coinvolto il commercio fisso, gli ambulanti a costo praticamente zero, dove abbiamo chiamato anche gli ambulanti del mercato a costo zero, totalmente a carico dell'associazione. E noi i soldi delle tessere ci pagano, li investiamo così, no? A favore del mercato. E devo dire che è stato un successone. Abbiamo messo musica, non era una fiera, era un evento. Abbiamo messo musica, abbiamo messo street food, i negozi li abbiamo chiesto di aprire senza fargli pagare nulla, mettendo fuori negli spazi la loro merce, tutto, insomma è stato un successone. Hanno lavorato tutti, erano tutti contenti. E abbiamo fatto, tu pensa che la Vuelta ha fatto 12.000 presenze, la partenza della Vuelta che è internazionale, arrivavano da tutto il mondo, e noi siamo stati il secondo evento più partecipato dell'anno con 8.000 presenze, e ti dico c'era un fiume di gente, adesso stiamo cercando di ripeterci per Halloween. Abbiamo chiesto al comune, purtroppo un pochettino in ritardo, perché sinceramente non lo sapevamo che c'era quel margine dei 60 giorni. Comunque il comune si è reso disponibile, c'è un sindaco lì che è favoloso, si chiama Giulivi, spero che il prossimo anno rimanga, e comunque sono adoperati, no? E nello stesso tempo, usando lo stesso sistema, abbiamo proposto al mercato di partecipare, no? Perché l'indomani c'era il mercato il 1° novembre, sappiamo tutti che nelle feste si lavora poco, perciò abbiamo cercato di creare un evento che aiutasse l'incasso a portare un po' di soldi a casa, no? Sì, devo perché dire gli che ambulanti... c'è stata una buona partecipazione, adesione da parte del mercato, sempre in forma gratuita, perché chi viene da fuori gli facciamo pagare un minimo, chi è nel mercato lo tuteliamo e non facciamo pagare nulla, perciò è un gesto in più. Cosa è successo? Ti faccio ridere. Uno dei soliti noti
della Confesercenti, ha istigato un consigliere a fare una cessagliatica, e poi non capisco la cessagliatica, ancora non c'è nulla. Comunque praticamente stanno attaccando su sto fattore che ci sono i 60 giorni e tutto. Il sindaco vuole un confronto lunedì. Personalmente non so se ci andrò, perché non basta che ci sbattiamo, dobbiamo ancora star lì a giustificarci per 4 persone che contano meno di 0. Adesso faremo un'azione verso i colleghi, facendogli capire il motivo, se non si farà, il motivo soprattutto di chi è la colpa. E poi guarda, questo è uno dell'ANVA, non faccio il nome perché non merita neanche di essere nominato, no? E pensa che questo ci è venuto contro la tassa giornaliera, praticamente dicendo che noi pagavamo un 50% in più a tassa giornaliera, sai, no? I tributi quelli che per il mercato, no? Andava dicendo in giro 50% in più, comunque ci ha fatto tribulare una vita. La Bolkestein, lui voleva la sua intesa, ci è venuto contro ai rinnovi, qua e là, e abbiamo vinto pure lì, abbiamo vinto la tassa giornaliera. Adesso hai un comune come Settimo, si vanta del fatto che ha fatto metà tassa giornaliera, che poi ha fatto una figura di merda, perché i colleghi naturalmente sanno da dove arriva, no? C'è un falso, niente di che. È uno che dovrebbe difendere la categoria, ma in realtà è contro la categoria. Beh, è quello che hanno sempre fatto le associazioni di Torino. Le associazioni maggiormente rappresentative, come amano definirsi loro, l'hanno sempre fatto. Non hanno mai difeso la categoria ambulante, ma hanno diciamo fatto che di quando tutto per fanno eventi affossarla. loro da 400 euro a botta, allora lì nessuno ci va a fare, guardano bene di fare le interpellanze in comune. Beh, c'è qualcuno che chiede anche di più. Io conosco qualcuno e non faccio il nome e non lo indico manco con il naso, però c'è qualcuno che chiede ben altre somme. Insomma, siamo arrivati. Ma guarda, si continuano tutte le volte a perdere un'occasione per star zitti. Sì, è vero. Senti, invece, allora, questo evento a Venaria, appunto, che è molto riuscito nella volta precedente, adesso siete in forze, e poi invece c'è anche qualcos'altro che state facendo in giro per qualche altra regione italiana o no? Che dici? Sì. Abbiamo questo grazie a Marco Lin, il nostro presidente veneto, è riuscito a farsi assegnare tanto dalle grinfie dei soliti noti, così sicuramente i colleghi vanno a risparmiare, e avremo sotto Natale un evento, diciamo una fiera storica, però tutta a gestione Goya. Praticamente tutto il mondo che entrerà in quella via lì, perché ci passa il mondo, vedrà la nostra associazione che in opera. Bellissimo, guarda, non vedo l'ora che andrò a inaugurare anche io. Sono emozionato solo a pensarci, perché è un traguardo di quelli esagerati. Io sicuramente farò la radiocronaca di quell'evento là. Speriamo solamente che in quell'occasione i soliti noti non si inventino invece una legge che vieta l'ingresso a Venezia. No, ma a Venezia dove? Perché questa radio è ascoltatissima nel Triveneto, in Veneto, forse è più ascoltata in Veneto che in Lombardia, non lo so, però non mi ricordo come si chiama quel vicolo. Però praticamente attaccato alla stazione, escono alla stazione, tieni la sinistra e vai a finire non nel canale, si attraversa il ponte della stazione. Parliamo di Venezia, centro storico, non Mestre, Marghera, Tessera. A sinistra. Ok. Vai verso il ponte dei sospiri, della Costituzione. Il Ponte della Costituzione, quello di Calatrava. No. Vabbè, dai, ve lo dico, ragazzi, portate pazienza, non mi ricordo. No, però diciamo agli amici a casa che ieri, Mimmo. Ma anche io sono diventato un po' anziano, anch'io mi scordo le cose. Dai, siamo in due, porco Giuda. Diciamo agli amici a casa che comunque è un evento che a Venezia centro storico, perché come di Venezia un evento di una città mondiale, dove non dico di portata mondiale perché è esagerato, però dove tutto il mondo vedrà i mercati
una buona rappresentazione dei mercati italiani, tanta roba. Beh, noi ne daremo notizie quando sapremo la location, come si usa dire, in maniera precisa. Guarda, mi dai un attimo, te lo dico. Ecco, allora dai, diamo il bello della diretta, diamo un attimo. Comunque, da quello che ho capito, finché Giancarlo cerca le coordinate in maniera giusta, ed è bello ricordarlo già ora, perché a ottobre la gente già si organizza, cosa facciamo a Natale qua di là, qua, in meno che non si dica ci troviamo a Natale, 60 giorni mancano. Come Ponte del Rialto. Ponte di Rialto, cioè ragazzi, Rialto. È il nucleo centrale di Venezia, perché San Marco, ma Venezia nasce a Rialto. Comunque la notizia è anche fatta a Venezia, città centro storico, e non a Mestre, Marghera o a Lido, perché dovete sapere che il comune di Venezia si estende a Mestre, a Marghera. Pratico, io non sono così pratico. E a Lido. Ecco, no, parliamo di Venezia centro. E comunque con la vista di Rialto, ragazzi, sarà qualcosa di spettacolare. Avremo i draghetti che oltre a volare faranno anche la nuotata nei canali di Venezia, giusto? Il draghetto del Goya. Quelli sono i vaporetti, non sono i tre. Il draghettino, vedrà tantissima gente. E dunque sono una novantina circa di postazioni di banchi, sono una novantina di colleghi che hanno appunto vendono di vari prodotti, varie eccellenze, che appunto un mercato che... E da quando? Perché sai com'è? C'è gente che già ad agosto vende i panettoni. Quando è che inizia il Natale del Goya in questo caso? L'8, il 9 dicembre, il 10, il 15, il 19? Giancarlo, dalla tu. Parli? No. Sì, come evento a Venezia. L'evento da quando inizia e quando finisce? Dai. E allora dovrebbe essere dal 20, che è l'ultima domenica prima di Natale, per 5 giorni, per 4 giorni, fino al 24 l'ultimo giorno. Qui parlo di Natale vero, Giancarlo, non del Natale mega anticipato che nei centri commerciali va tanto di moda. No. Ma sì, ma ormai anche ormai è così, partono già, io li vedo già dopare adesso per Natale, ma già da un pezzo. È una tragedia, diciamolo. Non è una cosa bella, non si dà respiro, non lo so, non mi piace. Poi rovina anche un po' l'atmosfera natalizia. Comunque insomma quest'anno invece il Goya FENAPI, grazie appunto all'impegno di Gilberto Marcolin, sarà presente a questo evento natalizio, dove verranno venduti prodotti, eccellenze italiane o anche di altri paesi, e verranno messi in vendita anche prodotti di articoli di regalo natalizi, perciò turisti che andate a Venezia, aspettate l'evento del Goya al Ponte di Rialto per fare acquisti dagli operatori commerciali che ci saranno in questo evento. Ma anche veneziani lavoratori, perché ricordiamo che Venezia non è una città morta, è comunque la sede delle istituzioni della Regione Veneto, della città metropolitana di Venezia, del Comune di Venezia, un sacco di lavoratori che la mattina, se non abitano là, prendono i mezzi, vanno a lavorare a Venezia e poi rientrano. Ricordiamo che è il capoluogo vivo, insomma, del Veneto, non è una città, ecco, come qualcuno voleva far diventare un museo, è qualcosa che è ancora vivo. Perciò ripeto, invece dovete fare dei regali, invece di andare a comprare nei centri commerciali della grossa distribuzione, andate all'evento natalizio a Ponte del Rialto e comprate dagli ambulanti che saranno lì presenti per ben 4 giorni. Anche perché anche a livello di prezzi vi stupirete. Anch'io ero prevenuto, vi posso dire che troverete davvero degli articoli che hanno un rapporto qualità-prezzo che anche su Amazon si sognano, diciamolo, no, per una volta, perché siamo sempre là, Amazon, ragazzi, uscite di casa, riappropriatevi della strada, delle vostre città, dello spazio fisico, perché il virtuale va bene fino a un certo punto, poi arriva la muffa al cervello. 1 e 2, dobbiamo vivere le nostre città, perché se non le viviamo noi, le consegniamo a dei disadattati, dei sbandati che se non sono i nostri arrivano dall'altra parte del mondo e la fanno da padrona. Questo non lo possiamo permettere. Certo. No, ma poi ragazzi, cosa facciamo? Ci chiudiamo in casa? Cioè, ormai si fa tutto dal chiuso. Il mercato, se uno lo vive, insomma, è tanta roba. C'è socialità, c'è convenienza, freschezza,
allegria, insomma, ce n'è di vantaggi, è tutto vantaggio e nessun svantaggio, fa bene alla salute, al portafoglio. Certo, e poi vero comunque o no? con la Benissimo. nostra presenza, poi noi siamo un presidio di legalità, laddove c'è il Presidio, mercato, bravo, non ci ho pensato. laddove c'è esatto. Dove il ci siamo noi c'è mercato, anche sicurezza. sì, infatti. Esatto. Quindi saranno brutti giorni per le famosissime Ho borseggiatrici di Venezia. incontrato quella che vediamo sempre sui social, la pickpocket, lì, quella sì. che combatte contro sti borseggiatori. Anche lì, ragazzi, queste cose senza senso, questa gente qua sono sempre gli stessi, sempre, io lo vedo lì a Roma, a Milano, a Venezia, sono sempre loro, eppure camminano tranquilli, come se nulla fosse. Anche lì fa capire anche le forze dell'ordine l'impotenza che ha di fronte, per tornare al discorso di prima, no? Ecco, di fronte alla delinquenza. Ma ricordiamo anche che ha permesso questo perché è stata la riforma Cartabia a volere questo, perché ha abolito l'arresto in flagranza per va tanti benissimo. Adesso reati. però c'è un altro governo di cui ci aspettiamo, essendo un governo di destra, ci aspettiamo qualcosa in più. Bravo Giancarlo, mi hai rubato le parole di bocca. Io ti dico, qua sono davanti, sono 15 giorni che sono qua a Porta Palazzo, non faccio altro che vedere scippi, cose, non va bene, non va bene proprio. Certo, anche perché allontana quelle che sono le persone che poi vengono a comprare. No, ma poi spaventa la gente, li tiene chiusi in casa, insomma, no, in casa uno al suo paese deve essere libero e tranquillo e protetto. Certo. Quindi un invito a Roma, perché al Ministero della Giustizia a Roma siamo ascoltatissimi, in particolare venerdì. Chi di dovere metta mano alla legge Cartabia, perché non è possibile. Se uno ruba o rapina va arrestato in flagranza e non si può aspettare messo in galera, non che dopo 2 minuti è libero. Ecco, o addirittura denunci chi lo vuole fermare, perché siamo arrivati al punto che questi signori vanno a denunciare chi li ferma o chi cerca di contrastarli per violazione della privacy o lo dicono anche nelle fisica. trasmissioni in cui ogni tanto li tirano dentro, più su Rete 4, Canale 5, su Striscia, che quelli appunto gli fanno proprio il dito medio, gli mandano a quel paese. Li denunciano pure. La signora Pickpocket a Venezia è stata denunciata dalle borseggiatrici perché si sono sentite violate dalla privacy. Tutto vero, ragazzi. Io vorrei dirvi cazzate, però è tutto vero. Ma ci credo. Senti, io una volta li ho trovati in casa, io ti dico la verità, un paio di sberle glielo date, no? Questa è arrivata quando è arrivata la polizia, lei questa voleva denunciarmi, no? Mi ha picchiato qua e là, che poi sono una persona abbastanza buona, no? Non ho cattiveria addosso, no? Però diciamo che se uno esagerava nelle sue ragioni in casa propria rischiava di andare a finire in galera. Come tanti altri hanno fatto questa fine, ci sono stati casi appunto di tabaccaio, gioiellieri. Poi c'è quello l'eccesso, devo dire, perché un paio di scene con non mi sono piaciute neanche a me, però se uno fosse tutelato in casa propria, problemi non ce ne sarebbero. Giancarlo, invece c'è da aver paura a difendersi, ecco, questa è la Giancarlo, ti voglio fare un'ultima domanda. Ieri chiacchierando è venuto fuori che tu e Gregori siete stati presenti a un evento dove c'era il ministro Calderoli. Sì. Di cosa parlavate? Cioè, di cosa parlava Calderoli? Lui parlava di diciamo cose non Pronto? Scusami, mi senti? Sì, adesso sì. Scusami. Ma ti dico, noi siamo andati perché invitati dall'assessore Vignale. Insomma, è una persona che parlava di territori, come si dice, adesso non è un po' l'argomento, non sono tanto preparato, però era interessante. Comunque questo io tante volte queste cose amo sottolinearle, perché gli ambulanti italiani sono tanti
sì. Dico, gli ambulanti... Allora parlavano di autonomia, come al solito, di opportunità per il territorio, di gestione dei soldi da parte delle regioni. Insomma, parlavano di questi, tutte idee che secondo me sono valide, sperando sempre che ci sia gente onesta, ma quello vale sia per il governo che per in tutti i luoghi. Diceva l'assessore Bussolino, no? Che diceva: se loro ci danno la possibilità a noi di gestire i denari della regione, dice, molto probabilmente riusciremo a fare molto di più e soprattutto più velocemente. Questa è un'altra, cioè un po' dare un po' più autonomia ai territori, che io su questo mi trovano sempre d'accordo. Ecco, ascolta, io invece attraverso questa radio amo sottolineare proprio questa particolarità di quanti siamo, di quanto siamo numerosi, di quanto come lavoratori, come persone oneste, noi dobbiamo interessare alla classe politica. Questa è una radio appunto che è legata alla Lega, però ripeto, io questo discorso lo faccio a tutti, io vado proprio a 360 gradi. Tutta la politica italiana deve avere attenzione e rispetto di noi altri, perché noi altri lavoratori siamo in tanti, siamo appresso alle centinaia, ormai siamo 160.000. Posso ricordare un numero? Ecco, i lavoratori della Fiat in Italia ormai non sono nemmeno 30.000, eppure comunque hanno un peso preponderante, se ne sono persi troppi per strada, più della metà in 10 anni si sono persi per strada, è un numero immenso, eppure comunque hanno un peso nella politica, nei media, bello ampio. Ci sono tantissime altre categorie vere e proprie che fanno un lavoro durissimo, che insomma danno un contributo alla nazione preponderante, che non appaiono, non riescono a farsi sentire, oppure grazie ad alcuni vengono invece che aiutati affossati. Vanno ricordati tutti, perché sono tutti lavoratori uguali, come i lavoratori che abbiamo ricordato a Casteldazzano, in quel caso sono lavoratori dell'ordine, Arma dei Carabinieri. Vanno ricordati tutti i lavoratori, perché è come un orologio, c'è l'ingranaggio grande ma ci sono tanti ingranaggetti, ecco, quello è il paese. Serve ogni ingranaggetto è indispensabile per farlo funzionare. Giancarlo, siamo al termine del nostro tempo. Vuoi ricordare i siti su cui uno può andare per collegarsi, contattare e contattarti? Certo. Allora, abbiamo il gruppo Facebook Goya Nazionale, per digitare così che usciamo subito. Poi c'è anche il sito, che ti dico di preciso, non fare queste domande però vabbè, ma basta il sito del Goya su Facebook. Il Goya sicuramente da Giancarlo avrete risposta, perché Giancarlo risponde quello che è meglio che fa. Giancarlo è uno che se prende un impegno poi lo mantiene sempre, purtroppo sì. Vabbè, se uno va su Google e mette Goya Nazionale o chiede all'intelligenza artificiale, dovrebbe indirizzarlo, mi auguro, sul Goya Allora Nazionale. C'è goianazionale.it, che è il nostro sito, sto guardando. Poi c'è Goya Ambulanti Microcommercio, della nostra pagina Facebook, e Goya Nazionale Commercio Autonomo, che è il nostro gruppo. Su tutti e tre trovate i nostri riferimenti. Siamo anche su Google, Goya Hub dei mercati, dove anche qua ci sono tutti i nostri indirizzi, i nostri contatti. Giancarlo Nardozzi, ce l'ho fatta. Bravo. Anzi, la volta mi scrivo tutto. Nardozzi Giancarlo, presidente nazionale del Goya FENAPI. Io personalmente, Mimmo Magnetta, ti ringrazio per la tua... Io grazie a te, Mimmo, grazie a te, perché finché esiste gente che parla di ambulanti, mi fate sempre felice. Sicuramente che li dipende ancora di più. Certo, infatti. Giancarlo, ti ringrazio ancora e ci sentiamo presto, perché abbiamo tante cose da sistemare. Volentieri, Mimmo, volentieri, lo sai. Grazie. Se vieni qui, sei a casa tua. Grazie Giancarlo, grazie. Grazie a voi ragazzi, un abbraccione. Diciamo noi che finché c'è gente che parla di lavoro, ecco, in questo caso tutti i lavori, e noi abbiamo parlato sempre di tutti i lavori, compreso quello più antico del mondo. Sì, ma non lo vogliono legalizzare. Perché in Italia hanno legalizzato qualsiasi cosa, compreso i furti e gli scippi, però
quella cosa là che purtroppo... Quello delle scippatrici, delle ladre della metro, no. In effetti si potrebbe fare anche un sindacato per le ladre della penso che ce l'abbiano, sono già... Quelle ce l'hanno, quelle si difendono da sole, sono... hanno preso il bodyguard, sono delle partite IVA molto... So che c'è addirittura, hanno subaltato, mi hanno detto a una vigilanza pugliese, ecco, da quello che ho capito, c'è di una nota località della provincia di Foggia. Di Cerignola. Così mi è arrivata voce così non che è possibile. che ci siano dei pretoriani di Cerignola a difenderli. Ascolta, saluta i tuoi soliti fans, quelli che ti ascoltano, che ti seguono in tutto lo stivale italiano. Poi chiudiamo come abbiamo iniziato, ricordando il giovane carabiniere che è andato avanti. Preghiamo l'Arma dei Carabinieri di perdonarci, appunto, se usiamo questo termine dell'andare avanti, che è un termine proprio degli alpini. Ma appunto... è alpino, perché alpino lo si è sempre, quindi voglio ricordare ancora i 3 ragazzi che sono morti a Casteldazzano in provincia di Verona questa notte durante una perquisizione a causa di una mente folle. Ecco, qua possono farci tutte le denunce che vogliono, ma si chiama follia. Voglio anche ringraziare Maurizio di Verona che ha scritto 2 righe, onore a tutti i carabinieri, è stato un attentato e come tali vanno puniti. Ecco, noi speriamo, Maurizio, che questo non accada mai più, perché è stata una cosa, insomma, atroce. 17 carabinieri e poliziotti feriti, 3 carabinieri morti, tra cui il mio fratello d'armi, in questo caso mio fratello di penna, un alpino come me, Davide Bernardello, di anni 36, carabiniere scelto in servizio al nucleo di Padova, e quindi non possiamo non ricordare mai più. Grazie Davide, e mi auguro anche che insomma vengano fatti i funerali di Stato per questi 3 ragazzi, perché è una cosa davvero orrenda, atroce che sia successa, e sta a testimoniare che c'è una vera e propria guerra all'interno tra le strade. Fammi aggiungere solo una cosa, Federico: fossi stato io al posto di Davide me ne sarei sbattuto del funerale di Stato. L'importante è che lo Stato non manchi. Non ci sono solo i funerali di Stato, lo Stato poi dopo deve essere presente a quelli che sono i parenti, a quelle che sono le compagne, le mogli. Il papà di Davide ho avuto modo di conoscerlo nel 2010 a Tolmezzo, quando facevo il militare. Ecco, mi ricordo insomma quest'uomo di questa famiglia della provincia di Padova, una persona stupenda, carabiniere anche lui, però aveva fatto la NAGHIA, il servizio militare obbligatorio nei carabinieri, poi aveva fatto altro, ma aveva trasmesso al figlio Davide la passione dell'Arma dei Carabinieri, perché così è una passione, nei secoli fedeli, il loro motto, il motto dell'Arma dei Carabinieri. E insomma io ancora non riesco a capacitarmi di quello che è accaduto. Non accada mai più e vengano ricordati per sempre questi ragazzi, in particolare Davide, che è andato avanti e ora è nel paradiso di Cantore. La guerra ce l'abbiamo a casa nostra e dobbiamo vincerla, perché altrimenti queste cose continueranno si ripeteranno. Grazie a tutti per l'ascolto e l'attenzione. Noi vi salutiamo, ci sentiamo venerdì pomeriggio dalle 15 alle 16 con lo spazio più con il Sinap, dove approfondiremo la questione, quello che è accaduto, perché la trasmissione consacrata alla sicurezza con Antonio Fellone, e ci saranno anche notizie più dettagliate, perché giustamente le indagini nei prossimi giorni andranno avanti. Un saluto a tutti. Rimanete su Radio Libertà. Buona serata, ciao.